Stai ascoltando Romagna Musicista. Io sono Lola e in questo podcast vi racconterò storie di persone che hanno fatto e fanno musica in Romagna. Ciao e benvenuto e benvenuta al primo episodio di Romagna Musicista. Ammetto che sono un po' emozionata, non solo perché è il primo episodio, ma soprattutto perché ho deciso di raccontarvi una storia che per me è molto affascinante, la storia dei Massapegul. Spero che la puntata vi piacerà e spero che vi darà voglia di interagire con me. Vi invito infatti a scrivermi sulla mia pagina Instagram o sul mio canale YouTube per darmi le vostre opinioni o per condividere i vostri pensieri. La band. Tromba d'aria, spazza e se ne va stritola. Il gruppo nasce su iniziativa di Valerio Corzani e Mirko Mariani nel 1994 a San Piero in Bagno, un piccolo borgo dell'Appennino tosco-romagnolo in provincia di Forlì-Cesena. Hanno lasciato un segno distintivo nella scena musicale italiana, pur rimanendo però una realtà a molti sconosciuta. La band ha un forte legame con il folklore locale, sia a livello di musiche che di testi. Ma lo si può già intuire dalla scelta del nome. Infatti, il Massapegul, per chi non lo sapesse, è un dispettoso folletto delle credenze romagnole. E secondo la tradizione popolare, questo folletto è protagonista di notti bricconcelle, in cui va all'assalto di ragazze e matrone. Immaginatevi questo Mazzapegul come uno strano animaletto. Viene descritto come un po' scimmia e un po' bambino, non troppo grande e con un cappello in testa. Questo folletto cercherebbe ogni notte un ventre diverso sul quale coricarsi, regalando la mattina dopo alla donna che lo ha lasciato fare tranquillamente 1000 attenzioni e invece alla donna che lo ha respinto 1000 dispetti. È proprio da questo comportamento che i Mazzapegul prendono ispirazione, ma traslando il vizio del folletto alla musica. L'idea base era quella di coricarsi sul ventre della sensibilità folk, italiana, mediterranea, araba, afroamericana e mitteleuropea, rivestendola di soluzioni e arrangiamenti non tradizionali. Il gruppo ha cercato quindi di creare un repertorio che conciliasse la melodia della musica etnica con i ritmi e le strutture del rock e del reggae. C'era molta curiosità e sperimentazione. La band era formata da musicisti che provenivano da esperienze diverse e utilizzavano soprattutto strumenti acustici, ma nonostante ciò riuscivano a creare un suono teso quasi elettrico. La loro combinazione unica di strumenti dava vita a un vero e proprio crossover popolare, dal piglio rovente e torbido. Strumenti. Che fossero curiosi e pieni di inventiva lo possiamo notare dalla presenza di un numero esagerato di strumenti nelle loro canzoni. Vorrei farvi un breve elenco e accennarne solo una parte. Nei brani possiamo sentire strumenti più comuni come la batteria, il basso, la chitarra, il sax, il pianoforte, il clarinetto, la tromba e così via. Ma anche strumenti più caratteristici del folk, come la balalaika, la cornamusa, il buzuki, la marimba, il sitar, il banjo, il derbuka, le bombarde, l'armonium e tanti altri, fino a strumenti più curiosi, come le conchiglie, le ferraglie, le buste di plastica, il bastone della pioggia, dei bicchieri rotti e un campanaccio. Insomma, sembrava davvero un chi più ne ha più ne metta per arricchire e personalizzare ogni brano.
la formazione e le collaborazioni. La formazione dei Mazzapegul è stata arzigogolata nel tempo. Tra chi suonava sul palco dagli inizi a chi ha registrato i brani, durante la vita del progetto ci sono stati diversi cambiamenti. Alcuni nomi ci sono sin dall'inizio, come Mirko Mariani e Valerio Corzani. Altri sono arrivati subito dopo, come il cantante Daniele Di Domenico, Massimiliano Rossi o Massimo Giuntini. Molte persone sono indicate nei libretti degli album, per non dire tantissime. Per citarne alcuni, vi posso fare i nomi di Nico Menci, Gianni Perinelli, Claudio Zappi, Michele Vignali, Massimiliano Amadori, Cristian Rossi o ancora Roberto Greggi, Paolo Clementi, Paolo Mattei e Flavio Piscopo. Ma la lista è davvero lunga e ogni partecipazione è stata importante per lo sviluppo del progetto nel tempo. E mi scuso già in anticipo di aver tralasciato molte persone. Perché ho fatto terra da me. Y ahora una storia muy peligrosa. Esta mañana después de un... Per quanto riguarda le collaborazioni dei Mazzapegul, mi sembra giusto ricordare la voce di Sara Santos, che sentiamo nel brano Tana, e la voce di Ivano Marescotti, sì, proprio Ivano Marescotti, che sentiamo alla fine del brano Gola Profonda. Nel brano Ma la vida amore mio, invece, possiamo sentire Dodi Moscati, con la quale poi hanno fatto anche un disco di cui vi parlerò tra poco. Infine, preziosa e determinante è stata la collaborazione con Marc Ribot, lo storico chitarrista di Tom Waits, nell'album Controdanza. Gli album. I Mazzapegul avevano già iniziato a suonare in giro per i borghi della Romagna e anche fuori regione. Erano stati tra i selezionati di Arezzo Wave e si erano fatti conoscere a tal punto da essere stati chiamati nel 1995 per fare la sigla del programma di Rai 2 Atlante. Sempre nel 1995 vinsero il premio Ciampi con una loro canzone inedita. Dopo questi piccoli e grandi successi, non potevano far altro che registrare il loro primo disco. È infatti nel 1996 che uscì Controdanza. Danza meticcia, gigavettate puri, Controdanza. dove ogni mossa si patteggerà. Questo album contiene 13 brani e prende il nome da uno di questi. La controdanza è una danza un po' sbilenca, che va quasi al contrario. E è al ritmo di questa danza sbilenca che ci muoviamo all'interno di questo disco e viaggiamo tra le melodie del mondo, senza però allontanarci troppo dalle radici romagnole. La copertina di questo album è significativa. Vi dà un chiaro indizio di quello che succede al suo interno. Immaginate il volto di un uomo pitturato come un aborigeno della Papua Nuova Guinea. Ma non è una foto che è stata fatta a una persona di quel popolo. In realtà è il volto del signor Tino Guerra di Bagno di Romagna, ex concista, ex playboy e ex DJ romagnolo, citano i Mazzapegul nel libretto dell'album. Il signor Tino Guerra si è lasciato truccare appositamente per la foto di copertina. Ai Mazzapegul è sembrata la scelta più giusta per rappresentare le radici romagnole che attraverso la creatività fanno il giro del globo. Ballo dormì, che tiene in scacco la festa, un ballo a serpente, che spinge sulle varie, poi va. La collaborazione più sorprendente in questo album è sicuramente quella con Marc Ribot. È curiosa la storia di come Valerio Corzani sia riuscito a contattarlo. Valerio racconta che all'epoca non avevano fatto nemmeno un disco e proprio per quello volevano invitare Marc Ribot a suonare con loro nel primo album. A quel tempo le cose si facevano in modo analogico, quindi Valerio preparò un'audiocassetta con dei provini, a parer suo di oggi indecenti. Scrisse una lettera in inglese in cui spiegava che sarebbe piaciuto molto alla band poter collaborare con lui,
e mandò il pacchetto per posta a un indirizzo americano, sperando che fosse quello giusto. Un mesetto dopo l'invio, a Valerio squilla il telefono. Dall'altra parte della cornetta, una voce gli dice «Hi, I'm Marc Ribot». Valerio racconta di essere mezzo svenuto in quel momento. Non ci poteva credere. Marc lo aveva effettivamente contattato per dirgli che aveva ricevuto e ascoltato i provini e che era interessato alla collaborazione. Incredibile. E la collaborazione avvenne. Marc registrò 8 pezzi con i Mazzapegul e fecero in seguito anche un mini tour italiano di 6-7 date. Nelle date del tour Marc Ribot faceva un primo set da solo, poi un secondo set lo facevano i Mazzapegul e alla fine un terzo set tutti insieme. Lo stesso anno, nel 96, i Mazzapegul parteciparono al premio Tenco e furono sul palco del concerto del 1° maggio a Roma insieme a tanti altri big della musica di quell'anno. Bacio di cane, bacio di gatto. Nel 1997, in collaborazione con Dodi Moscati, esce il disco Bacio di cane, bacio di gatto. Questo album è corealizzato dai Mazzapegul e da Dodi Moscati. Mentre lei ha scritto i testi e cantato, loro si sono occupati di arrangiare e suonare i brani. Per chi non la conoscesse, Dodi Moscati era giornalista, cantante, ma anche autrice e conduttrice di programmi radiofonici su Radio 3 e Radio 1. Era una ricercatrice appassionata di canti della tradizione contadina, in particolare dei canti toscani, una persona molto attenta al folk e alle radici. Ma come si è creata questa collaborazione? Beh, anche questa volta c'è lo zampino di Valerio Corzani, perché Dodi era una sua amica carissima. È stata una delle prime persone a farlo sentire a casa quando lui si trasferì a Roma negli anni '80. Valerio descrive la casa di Dodi come un luogo accogliente per tutte quelle anime che cercavano un rifugio sicuro. E potevano essere animali o esseri umani. Dodi non escludeva nessuno. Dodi attraverso Valerio conobbe i Mazzapegul e l'idea di creare questo disco è nata proprio dalla sua voglia di esplorare il folk assieme a loro. Questo album fu una vera collaborazione sinergica e purtroppo anche l'ultimo di Dodi, che morì un anno dopo, nel 1998. Piccolo canto nomade. Nel 1998 uscì Piccolo canto nomade. Nella prima pagina del libretto di questo album possiamo leggere: Piccolo canto nomade è dedicato a Dodi Moscati. Resta, resta, corre lontano. Questo album è composto da 15 brani e racconta una storia zingaresca di un viaggio con carretto. L'idea del nomadismo è efficace a raffigurare il contenuto dei testi e della musica. Nella copertina, infatti, c'è un furgone blu, con una ragazza che sorride felice nel posto del passeggero. Giancarlo Bucherini, detto Bugherone, era il meccanico ufficiale dei Mazzapegul e il proprietario del furgone. Fu proprio lui che lo mise a disposizione per le foto dell'album. Era un vecchio furgone parcheggiato che non si muoveva ormai più da tempo. Ma era perfetto per rappresentare l'idea di poter viaggiare anche da fermi, attraverso la musica, i racconti e le emozioni. Tra l'altro, piccola curiosità, i Mazzapegul quell'anno viaggiarono per davvero, sì, fino in Francia, partecipando come unica band italiana alla rassegna francese Le Printemps de Bourges. E le so di, e le so fa, dall'anima I brani e il legame con il territorio. se lascia andare, all'anima. Credo che sia d'obbligo fare un piccolo approfondimento sui testi. Scritti principalmente da Valerio Corzani, sono visionari e poetici. Sono racconti suggestivi, alle volte delicati, alle volte più crudi. Si può notare senza troppe difficoltà l'attaccamento alle origini e al territorio.
non sono solo in italiano. C'è un accenno di spagnolo, di francese e una presenza importante di parole e frasi in dialetto sampierano. In particolare, i brani in cui si nota e si può ascoltare di più questa commistione tra italiano e dialetto sono Guru, Amore lasco, Cacaia, Massapegul e La sacca del diavolo. Ma altre curiosità riguardano i testi dei brani. Ad esempio, Barbone, Aim Angamor, è un valzerino un po' zoppicante e si potrebbe dire anche sconclusionato. Ha una particolarità. Il pezzo finisce con un coro a cappella che canta Romagna mia di Secondo Casadei. Però non si riconosce a primo impatto perché è mandato al contrario, per cui diventa Aim Angamor, Romagna mia. Oppure la prima volta che ho ascoltato il brano Grande Madre sono rimasta un po' interdetta. Inizialmente ho riconosciuto delle parole in francese e ho pensato che la canzone fosse in francese e in italiano. Però c'era qualcosa che non andava. Non riuscivo a decifrare ciò che cantava Dido. Mi sono detta, forse è un mix con il dialetto sampierano? Io non sto riuscendo a capire. Poi, leggendo il libretto, ho scoperto che Dido canta Grammelò, cioè semplicemente parole incomprensibili per seguire la musica, un po' come facevano Dario Fo e Lucio Dalla. Questa cosa mi ha fatto molto sorridere e apprezzare ancora di più quel brano. Un'altra cosa che mi preme raccontarvi riguarda le dediche dei brani. Ad esempio, il brano Chiedi alla polvere è dedicato ai muratori di ogni latitudine, citano i Mazzapegul, e a un certo signor Guido Mariani. Oppure Cancro alla gola è dedicato a Pietro Ciampi, che morì proprio di un cancro all'esofago a 45 anni. O ancora, L'ira del delfino è più poeticamente dedicata al grido silenzioso degli animali. Altri brani, oltre a essere dediche, raccontano storie di personaggi locali, come Monty Banks, che è dedicato a un tale Mario Bianchi, nato a Cesena a fine Ottocento, che dopo essere emigrato negli Stati Uniti a inizio Novecento, partecipò sia nelle vesti di comico e attore che in quelle di regista e produttore a una miriade di corto e lungometraggi tra il 1917 e il 1945. Mario Bianchi, ovvero Monty Banks, diventò un vero protagonista del cinema hollywoodiano degli anni 20 e 30. Proprio una star dell'epoca. Oppure il brano Cacaia, che è dedicato a un venditore ambulante di pentole e tegami di San Piero in Bagno, un tale Giuseppe Resi, che batteva i mercati dell'Alta Romagna tra la Prima e la Seconda Guerra Mondiale. Sul palco. Nella mia ricerca sui Massapegul, un'informazione mi è stata chiara fin da subito, che durante i loro live si creava un'atmosfera magica e incredibile. Daniele Di Domenico, detto Dido, il cantante, aveva una presenza scenica invidiabile, ma ogni componente della band portava la propria personalità in scena, riuscendo a trasmettere al pubblico una sinergia e un'armonia potenti. Si possono vedere ancora dei video dell'epoca su YouTube. Per chi come me non ha avuto l'opportunità di vedere questa band dal vivo, può così percepire anche solo per un 5% quello che poteva essere un live dei Mazzapegul. Mi viene da sorridere e anche un po' da sognare se ripenso che in un video si vede Valerio con questa enorme balalaica che quasi lo nasconde tutto, mentre Dido canta, si muove sinuoso come un teatrante e
Tutti gli artisti creano questa atmosfera intensa e il pubblico sotto al palco balla entusiasta. Uno color pesca, pelle tumefatta, manico di noci, Dido. di melassa, 2 respiro gran, 3 nero di seppia. Come appena accennato, l'energia che si creava con il pubblico, oltre ad essere merito della band in generale, era anche determinata dalla presenza del cantante Dido. La sua personalità era descritta come eclettica, vivace, piena di energia e idee. La sua energia era contagiosa e la sua capacità di unire le persone era un suo tratto distintivo. 4 fiori viola, toga cardinale, lento sputo tisico. Era dotato di una spontaneità, una semplicità e una gentilezza che lo rendevano amato da tutti. Sul palco era un vero e proprio showman. Spesso si esibiva con oggetti di scena inaspettati, creando momenti surreali e davvero coinvolgenti. Sventura teatrale, 5 tenda verde, 6 color del miele. Purtroppo però la storia dei Mazzapegul ha un risvolto amaro. Infatti Dido, il 27 agosto 1999, perde la vita in un incidente stradale, all'età di soli 26 anni. La sua scomparsa prematura è un fulmine a ciel sereno che ha segnato profondamente la band, tanto da essere considerata la fine del progetto musicale. Vorrei leggervi delle parole scritte da Roberto Greggi, detto Charlie, che mi hanno colpita. Più passa il tempo e più si finisce per concludere, forse a causa della fragilità dei ricordi, che Dido non è mai esistito. Ce lo siamo sognati. Tutti insieme ci siamo trovati in un sogno collettivo e insieme lo abbiamo generato. Perché Dido era come tutti in segreto vorremmo essere, completamente dentro la vita, in un'immersione totale di emozioni e sentimenti che di solito evitiamo di goderci perché siamo profondamente convinti e illusi che la vita una seconda opportunità ce la darà sempre. Quella mattina dell'agosto del 1999 un'ondata di dolore ha risalito la Valle del Savio, da Cesena fino a Bagno di Romagna, e ognuno quel dolore lo ha gridato a modo suo. Un destino cataclismatico, deciso dalla marea, Dopo i Mazzapegul, umido respiro, vortice e tempesta, ma non ho mai dubitato del capitano Asimale. e quindi cosa c'è stato dopo? Beh, in realtà c'è stato tanto altro. Per spiegarvi questo faccio un piccolo passo indietro. Nel 1997 Dido, insieme ad alcuni amici, diedero vita a un'associazione culturale dal nome Hale Bop, scegliendo di omaggiare così la grande cometa, l'Hale Bop, una delle più luminose del secolo scorso. L'obiettivo era quello di promuovere e sostenere attività culturali nel territorio, organizzando principalmente serate musicali e piccoli eventi. Dopo la scomparsa di Dido, nel 1999, l'Hale Bop decide di creare la Sound Dido, una sala prove aperta e a disposizione di tutti i giovani musicisti del territorio. Viene dipinto un piccolo murales nella sala che rappresenta Dido con il suo maggiolino, un po' come fosse un santino musicale e ispirazionale. Ma l'associazione non si limita all'apertura della sala prove e decide di creare un evento che diventa poi annuale, ideato per ricordare e onorare Dido, durante il quale suonavano sul palco musicisti e band locali. Negli anni la serata cambiò forma, cambiò location, ma l'intento rimase sempre lo stesso. Queste le parole di Massi Amadori. Dido è stato quel personaggio che, venendo a mancare, ha fatto capire l'importanza di una presenza che avrebbe continuato a dare qualcosa nel tempo. C'era molta aggregazione spontanea e forte, continuativa e piena di motivazione rinnovata. Ed è proprio da un'idea di Massi Amadori che nel 2016 prende forma un grande evento musicale chiamato Sound Dido Show, che si tenne al Videa di Cesena il 5 novembre dello stesso anno. Fu un evento incredibile.
16 band e numerosi artisti si alternarono sul palco per diverse ore, dalle 16 del pomeriggio fino a tarda notte, offrendo una vibrante rappresentazione del mondo musicale legato alla Sound Dido. L'energia e il successo di questo evento portarono alla successiva creazione di Sound Dido Productions, ampliando l'impegno dell'associazione nel sostegno e nella promozione della musica emergente. Viva! Due anni dopo, nel 2017, a parer mio, si crea qualcosa di ancora più straordinario. Jack D'Avessa mi ha raccontato che negli anni successivi alla morte di Dido, suo padre aveva cercato di far capire agli amici del figlio che c'erano tante sue canzoni in giro per la Romagna, che non riguardavano i Mazapegul, erano canzoni inedite, mai registrate, ma che meritavano di essere trovate. Infatti Dido aveva suonato in altre band come i Cinque Lire e Lolitas, oltre ad aver suonato con amici e amiche in serate più informali. Così Massi Amadori e Frei Rossi si misero alla ricerca di questi brani smarriti e nascosti. La ricerca ebbe un esito positivo. Tra vecchie audiocassette impolverate, quaderni e fogli volanti, queste canzoni vengono ritrovate. Qui inizia un altro capitolo dell'avventura Sound Dido. Trovati i brani, il passo successivo era quello di registrarli, e per farlo c'era bisogno di uno studio. Si sceglie così di far diventare la Sound Dido Sala Prove in uno studio di registrazione. Dopo i lavori, a studio terminato, non restava altro che arrangiare e registrare le canzoni di Dido. Al progetto parteciparono più di 70 persone, tra musicisti, tecnici e artisti. Di nuovo vorrei citare Massi Amadori che mi ha detto: «Eravamo tante persone, sì, ma tutte unite dalla stessa luce negli occhi. Nessuno di noi si è perso nel buio dopo la scomparsa di Dido, ma abbiamo vissuto nella luce che ha lasciato». L'album si chiama Viva, le canzoni di Dido. Viva perché Dido salutava sempre con le dita V e diceva «Viva!». Era un po' il suo marchio di fabbrica. Nell'album c'è l'impronta folk etnica di Dido, ma è stato creato lasciando spazio ai musicisti che hanno collaborato, affinché potessero esprimersi e colorare le canzoni con un tocco personale. E se è vero che manca la magia insostituibile di Dido, è anche vero che la morte genera vita, e la morte di Dido ha generato vita e creatività. E con queste parole che arrivo quasi alla fine dell'episodio, perché le canzoni di Dido e dei Mazapegul continuano a vivere ancora oggi. Dal disco di Dido sono nati i Sound Diders, che portano sul palco le canzoni del disco e anche qualche brano dei Mazapegul. Vi invito dunque, se capita e siete in Romagna, a andare a un loro concerto. Ma se siete anche attenti e vigili, a volte potreste ascoltare anche altri musicisti della Valle del Savio e dintorni cantare sul palco qualche canzone dei Mazapegul o di Dido. Lascio a voi la ricerca di questi easter egg nella scena musicale romagnola. Siamo alla fine di questo episodio. Io vi ringrazio per il tempo passato assieme e vi invito a farmi sapere se conoscevate questa band e la sua storia. Spero di avervi incuriosito. Se volete rimanere aggiornati sull'uscita delle prossime puntate, potete seguire il mio canale o la mia pagina Instagram. Vi mando un grande abbraccio e a presto. E ricordate, viva!